Un concerto d'archi all'alba sulla spiaggia dorata di Cavallino Treporti. Parliamo di Alba Chiara, un concerto anomalo per orario, cominciato alle 5 di domenica 24 luglio a Cavallino. Un evento musicale gratuito sponsorizzato dallo stabilimento Jumbo Beach 27, alla decima edizione ripristinato dopo tre anni di stop. Non ci sei stato? Ecco com'era.